Che oscurità luminosa, ma che notte luminosa, davvero limpida nella mia oscurità, la mia oscurità, il mio silenzio. Ecco, i due pini sulla riva di Lide, prestanti come segnali stradali, non ce n'è bisogno. Ho piantato l'oscurità per me stessa, il silenzio della patria e l'odio. Sto al pozzo, il vento del pozzo squittisce. Nella mia profondità pittoresca abbasso il mio secchio. Dov'è l'occhio d'acqua che una volta pure io negai? Non vietando le ore che verranno, come abbiamo vietato le nostre ore d'amore per il piacere di un attimo sporchissimo. Non ci sono i pozzi nei cortili di quelle case. Quanto erano ciechi i miei occhi, quanto affamata era la mia bocca, quanto flessibili erano le mie ossa e nelle orecchie mie disconosciuti ho sentito le parole odiose. Centinaia di piedi calpestarono l'erba con forza accanto a casa mia, come attaccabrighe per i falò accesi da me. Tutto è surriscaldato sotto il sole pazzesco, come un falò spento. Che oscurità luminosa. Sulla riva di Lide ci sono dei pini. Quelli sono i miei fari saggissimi, che ringrazio della bontà chiarissima e la forza che mi stimola per stare qui. Come le piantagioni calpestate, possiamo rinascere così. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi. In questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare.